È il momento della settima corsa, un confronto sul miglio per cavalli di categoria CD in 7 dietro le ali dell'Autostart, 1 Vicino Mac, 2 Anastasia Dei Rum, 3 Vortice d'Amore, 4 Batman Griff, 5 Bionda De Gleris, 6 Anteo del Ronco, seconda linea 7 Baghera Gar. Favori per Anastasia Dei Rum, Gennaro Pacileo in sediolo, Vicino Mac l'alternativa. Il rientrante di Alessandro Gossadoro che non corre dallo scorso anno. Anastasia Dei Rum invece ha condizione molto più rodata. In partenza però cerca di sorprendere tutti Batman Griff, che prende una lunghezza di margine e riesce a sfilare su Anastasia Dei Rum. All'esterno rimane invece Vortice d'Amore, più indietro Vicino Mac e poi gli altri. Vortice d'Amore all'esterno si presenta su Batman Griff dopo 200 metri in 14,4, insiste nella sua offensiva, ma Batman Griff sembra voler correre al comando. Nuovo attacco di Vortice d'Amore, dopo 400 metri si avvantaggia di mezzo cavallo, ma non sfila. Intanto 28,7 per il quarto iniziale, Anastasia Dei Rum a seguire i due, poi Vicino Mac, Batman Griff che continua a tenere Vortice d'Amore, e i due alle prese anche dopo 600 metri di gara, molto svelti, 43,2 da 1,12, e ora davanti alle tribune i due sempre alle prese, Batman Griff e Vortice d'Amore, che vedono ora Anastasia Dei Rum che sposta dalla corda per prendere la schiena di Vortice d'Amore dopo 800 metri con un altro 29,4. E ora sposta Anastasia Dei Rum per andare a caccia di Batman Griff, che ha speso tantissimo, 1,13,6 il chilometro, lo scatto di Anastasia Dei Rum, mentre Vicino Mac è chiuso in corda dietro a Batman Griff, e all'esterno c'è numero il tentativo 7 Baghera Gar squalificato. Cavalli sulla curva finale con Anastasia Dei Rum che ha preso vantaggio. Chiuso alla corda Vicino Mac, in seconda posizione resta sempre Batman Griff in difficoltà, però all'esterno c'è ancora Vortice d'Amore e in terza ruota Anteo del Ronco. Finale con Anastasia Dei Rum che controlla e consolida il proprio vantaggio, finisce forte nel finale Vicino Mac, che trova lo spazio per sprintare soltanto i 100 conclusivi e piega Anteo del Ronco che finisce al terzo posto, 1,13,6 ragguaglio conclusivo con un doppio 31 a chiudere. Vince Anastasia Dei Rum con Gennaro Pacileo, il training è quello di Daniele Quarneti per conto del signor Stefano Ruvolo. Andiamo a rivedere le battute finali. Anastasia Dei Rum, servita anche da corsa ad hoc, vince nettamente comunque questa settima prova all'Arcoveggio. Secondo posto per Vicino Mac, che rientra bene ma può correre soltanto gli ultimi 100 metri praticamente, e al terzo chiude Anteo del Ronco.